Vedi che io andavo a piedi, vai, ok, finisci, io vado con le gambe, ti lascio, ho un po' facciamo l'occhio di prima, l'occhio di prima adesso, così, così, e lo stai, via, via, va bene, va bene, va bene, va bene, basta, però oggi sto, l'ultima volta bravo via, è stata la canoa, perché diavolo, figaro, bravo, così sì bene, bravo, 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 bravo